da un viluppo multiforme di soffi, piogge salmastre e sabbie desertiche, ho preso vita, crescendo vigorosa come la roccia calcarea del promontorio su cui riposo, inerpicandomi verso l'alto, al di là delle nuvole, imperando sospesa tra mare, cielo e terra. Sabozzetto mio. Stavamo parlando di castello. Entrate, entrate. Se trovate posto, sedete. Stavamo parlando di castello. Ecco, il castello. Castello. E com'è? Forse un po' trascurata, meglio dire abbandonata sul ciglio di una strada, che mostra con orgoglio tutte le sue rughe e le sue ferite. È stata grande. Castello è stata grande. Tutta la città porta il suo nome. Castetto. In Sardegna, nessun paese, nessuna cittadina cambia il cognome, il nome, Nuoro e Nucoro, Sassari e Tattari, Oristano e Oristan, e così via. Ma Cagliari cambia, castello, castetto, ha rischiato di morire sotto i bombardamenti. Ma si è rialzata, maestosa, fiera. Comunque, se volete continuare a vivere emozioni vere e delle straordinarie bugie, mettetevi queste distribuitele e proseguite il vostro viaggio. Thank you.
Sono io, la città murata, e mostro generosa a chi lo desidera i segni del mio antico splendore. Con tanti nomi sono stata chiamata, poiché in molti, per la verità, comandanti, pirati, re, principi, califfi, imperatori, corsari, hanno avuto la brama e l'ardire di espugnarmi a colpi di spada, di cannone, mettendomi a ferro e fuoco. Così ho visto la morte posarsi più volte su di me, arrivata anche dall'alto, uscita dalla pancia di enormi macchine volanti, forse ingannate dal mio profilo, perché congiunta al porto e ai sobborghi che giacciono ai miei piedi, evoco un'aquila d'ali spiegate di ghibellina memoria. E proprio come una bestia ferita, porto ancora impresse sulla mia pelle di pietra cicatrici di eventi dolorosi. Al di là di qualche cancello arrugginito, giacciono ancora le macerie polverose di antiche scale, di salotti aristocratici, un tempo pieni di luci, di voci, di musica, ed ora dimora di gatti randagi tra soglie e finestre, aperte in un vuoto desolato. Teresina, sposati, o sarai marchiata a vita. Ti chiameranno Zitella. Benedetta me, sposati, Teresina, sposati. Ti chiameranno Zitella, sarai marchiata a vita. Sposati, sposati, sposati. Però queste cose si fanno in due. Antonello mi vuole sposare. Dillo a tuo padre se mi sposa. Mi sposi? Perché no? Prego, sposami. In fondo siamo soli tutti e due. Poi ho fatto la mia scelta. Il pane. Quello lo so fare anche da sola. Modizoso, cocoi, spianate, carasao, civraju, rosette, su pane da rescotto, il pane alla ricotta, appena sfornato, così soffice e fragrante, che piace tanto ai spipioso, inzuppata nel caffè latte, da cosa buona. E a chi mi compatisce? Perché dice che ho visto scorrere tutta la mia vita, fuori dalle vetrine. Io gli rispondo, a 11 cesti vani, cesti vida. Non è forse così? Non è forse vero? Lì dove c'è il pane, lì c'è la vita. E io la vita in questo quartiere l'ho vista, l'ho sentita, l'ho respirata. Io l'ho gustata, passeggiando tra queste strade svilenche, circondate da casette modeste, umide e un po' rattoppate,
Ma non sia mai, Sempre con le finestrelle fiorite e la gabbietta con gli uccelli mi appesa ai muri scalcinati. Il profumo del pane caldo di forno, fresco di grano, ti conduce di bottega in bottega, di voce in voce, lungo le vie di Bittanoa. Racconta storie di speranza, di chi coltivò qui il suo primo orto, a ridosso delle mura, come i reietti, appena fuori dalla porta buona della città. Da un po' di tempo non vedevo stare questa gente, accomodati. Grazie. E mio zio 30 anni fa partì a Torino, giovane, e lavorò presso questo grande antiquario e poi insomma aprì un negozio a Torino, poi venne qui a Cagliari. Primo negozio nel 49 in piazza Iena. Per noi il massimo era quando ci entrava un certo tipo di persona che vedeva il pezzo e si faceva un po' i rossetti dall'emozione. Dall'emozione. Sì, sì.
quello era. Oggi Rossetti non ne ha più nessuno. Ci abbiamo molte richieste per rifare la festa, però possiamo rifarne anche dei tentativi così, però penso che non ci riusciamo perché manca proprio quello spirito, quello che non si compra, quello che hai dentro e insomma quello che ti porti addosso. Questa festa è fatta così. Tutte le feste che abbiamo fatto, sì, con bisticci tra di noi. Famose risse. No, risse, guardi, possiamo vantarci a stamparci di aver fatto, almeno per quel che mi riguarda, 7 anni di festa, non è successo mai niente perché avevamo anche un servizio di prevenzione risse. Ce lo vantiamo, non è mai successo niente. Infatti, avrei voluto vedere la prevenzione. Come sono? La prevenzione ci vuole gente che abbia talento, certo. Eh no. Certo. Capire chi entra nella festa, vedere dove vuole andare. E lo accompagniamo. Gentilmente. Prego. Grazie. Prego. Passiamo. Grazie. Ecco qui. Cucuruscottus, li chiamano così gli abitanti di qui. Cucuruscottus, zucche cotte, teste calde, inclini alla rissa, come al vino. Artigiani e mercanti che hanno rincorso la città, aperto zilleris, fatto scorrere sangue e buon vino. Lungo i vicoli, consumati dal tempo, antico come il cuore dell'isola. Stampace, stampagi, la si scopre quasi per sbaglio, incastrata tra il cemento del dopoguerra e la povertà dell'antica periferia. Stampace è un borgo di memoria sfaccettata. Quando la si incontra può sapere di ruggine, di topi, di risse. Si apre come un'anziana donna seduta a gambe aperte, a guardarsi trascorrere, sempre uguale e sempre diversa, invecchiata bene o male a seconda del profilo da cui la si guarda. E solo attraversandola, sfiorando i suoi muri scrostati, calpestando i solchi delle sue vie, che Stampace esplode di bellezza. Una bellezza non vanitosa né sfacciata, la bellezza consapevole delle donne ammaliatrici, che conoscono il proprio potere e ne fanno buon uso. C'è un cuore che pulsa qui, che batte da secoli, dettando il ritmo di un quartiere che è mondo a sé e che concentra in sé un intero popolo
e la sua storia. Ah, volete fare un giro in barca allora? Sì, sì, magari. Tutti vogliono fare un giro in barca. Ma va. Io invece ci vivo. Vabbè, non solo in barca, eh. Io vivo nel porto. Vivo nell'acqua. Vivo anche sott'acqua. Anche mio babbo. E prima di mio babbo, mio nonno. Tre generazioni di Bastacius. Sai cosa sono i Bastacius? Gli scaricatori di porto. Gente con la mano così. Gente che si portava in spalla anche 100 kg, eh. Mica c'erano i macchinari di oggi. Cosa sarebbe stata la città senza di noi? Abbiamo trasportato di tutto, dal ghiaccio della Lapponia al sale nostro. Il porto era la più grande fabbrica della città. E se Cagliari è rimasta capitale nel dopoguerra, grazie a una ricostruzione, come diceva nonno, miracolosa, lo deve i Bastacius, eh? Dove servivano muscoli c'erano loro. Venta sempre tra ballenti, non si dimentica mai. Dove andiamo? In Libia? Andiamo in Tunisia? Torniamo indietro? Siamo vicini, eh? No, ha preso in noi? Sì, mi pare di... c'è ancora tanto da scoprire in questa città, Queste sono le brezze marine. Che vi porteranno in luoghi fisici e dentro la memoria, dove solo il vento e l'acqua possono entrare. Trovarono riposo, tanto tempo fa, dopo un lungo e ansioso peregrinare. Sono figlia di una battaglia aspra, in cui bene e male si sfidarono per scoprire chi era più forte. Mentre il mare profondo e azzurro come il cielo faceva da teatro e cimitero,
solo uno vinse. Ma dentro le mie vene ancora scorre il sangue del vinto. E una piccola cicatrice sul volto ricorda a tutti da chi vengo, cosa accadde e perché sono così. Non mi rende meno bella, forse, ma più misteriosa, dicono alcuni. Il mio volto è un ovale bianco d'opale, incorniciato da lunghi capelli scuri. I miei occhi sono neri come la notte, prima che l'uomo abitasse questa terra. Guardandoli puoi scorgere tanto, ma non tutto. Profondità rivelatrici, ma non prodighe di segreti. Mi piace serbarli in fondo e rivelarli solo a chi comprende. Che io non ho un nome, non ho un tempo, non ho un luogo. Sono eterna, ma mortale. Immutabile, ma diversa ogni attimo in cui respiro. Io sono la ragazza maledetta, condannata a nutrirsi delle vite dei figli di questa terra. Perché solo così posso preservarmi e continuare a vivere. Mantenermi giovane, anche se i miei anni sono secoli. E i secoli, ormai millenni. Sfiorando la mia pelle liscia, mi riterresti giovane? Forse. Ma se per un attimo scorgessi quanto sono illimitate le profondità del mio cuore e con l'orecchio potessi udire le migliaia e migliaia di voci che ogni istante si rincorrono nei miei pensieri, allora scopriresti quanto sono antica e quanto è sconfinata la mia sete di vita. Non perché sia malvagia, ma perché solo questa è la mia natura. E quando nelle lunghe notti d'inverno penserai con desiderio al mio nome, anelando con ardore a stringermi anche per un solo istante tra le braccia, non dimenticare di chi sono figlia. Non scordare cosa servo nel cuore. Sono madre e amante, suora devota e maliarda maliatrice. Perderti in me è forse inevitabile, ma di sicuro pericoloso.